pieno mercato invernale le società iniziano a pianificare anche la prossima stagione. La Roma mette nel mirino due profili interessanti per centrocampo e attacco. Per la linea mediana Gaetano Castrovilli è un obiettivo sul quale la squadra giallorossa si è mossa con decisione. Il giocatore ha stregato Petracchi e Fonseca e potrebbe essere lui il primo grande colpo della prossima stagione. Per quanto riguarda l'attacco, in estate potrebbe tornare d'attualità anche la pista Mertens. La richiesta di 3 anni di contratto a oltre 4 milioni a stagione non incoraggia la Roma e molte altre pretendenti. Mertens però è anche una delle prime scelte per quanto riguarda l'Inter. In casa Barcellona si ferma Luis Suarez. L'attaccante dell'Uruguay starà fuori per 4 mesi a seguito di una operazione al ginocchio destro che gli comporterà per forza di cose il forfait negli ottavi di finale di Champions League, dove il suo Barcellona sfiderà il Napoli il prossimo 25 febbraio al San Paolo e il 18 di marzo al Camp Nou. L'operazione, per l'esattezza un'artroscopia, si è resa necessaria a causa dei problemi di cui l'attaccante soffriva da tempo e per cui era già stato operato lo scorso maggio. Che sia imminente quindi a gennaio o posticipato il prossimo luglio, l'arrivo di Christian Eriksen all'Inter sembra essere ormai quasi certo. In Inghilterra il Tottenham rimane preoccupato per il destino del giocatore, in scadenza di contratto a giugno e con nessuna voglia di rinnovare. Voci di corridoio parlano di un'offerta dell'Inter di addirittura 10 milioni di euro di ingaggio a stagione, anche a fronte del fatto che Eriksen arriverebbe a Milano a parametro zero. Dire di no sarebbe quindi difficile, ma le tempistiche che sono legate anche ad Arturo Vidal. Se il Barcellona dovesse continuare a fare muro rifiutando ogni ipotesi di trattativa, i nerazzurri proveranno a fare di tutto per chiudere l'affare per il danese già a gennaio. Pessima notizia per la Juventus. Demiral è costretto a terminare qui la stagione. Durante il match con la Roma il giocatore è dovuto uscire dal campo per un problema al ginocchio occorso dopo uno scontro aereo in area giallorossa. I controlli hanno evidenziato la rottura del crociato con associata lesione meniscale, infortunio per cui il difensore dovrà essere operato prossimamente. Ad annunciarlo è la stessa società bianconera, che ha pubblicato sul proprio sito il seguente comunicato. Nel corso della partita di ieri sera, Merih Demiral ha riportato la distorsione del ginocchio sinistro. Gli accertamenti diagnostici eseguiti questa mattina presso il J Medical hanno evidenziato la lesione del legamento crociato anteriore con associata lesione meniscale. Sarà necessario intervenire chirurgicamente nei prossimi giorni.